Un saluto a tutti ragazzi e benvenuti nel mio canale. Prima di iniziare con il montaggio come promesso del fascicolo numero 46, desidero ringraziare come sempre gli iscritti al mio canale e dare un benvenuto a quelli che hanno scelto di iscriversi perché ragazzi, diciamocelo proprio, sono troppo simpatico e non potete fare a meno di me. E ovviamente scherzavo sul termine simpatico ragazzi, ma iscrivendovi mi aiuterete a proseguire nel mio progetto. Vi ringrazio del vostro tempo e per avermi ascoltato, grazie. Adesso a noi. Passiamo alle fasi di montaggio di questo numero 46 ragazzi. Allora, innanzitutto guardiamo la copertina, bellissima. Lo so, mi ripeto sempre, ma se sono belle non posso dire che non sono belle. È bellissima. Diamo una non lettura ovviamente, ma una rapida guardata a quello che è il fascicolo internamente. Soprattutto ragazzi per quelli che non hanno fatto la collezione, perché chiaramente voi lo ricevete a casa come l'ho ricevuto anche io. Allora, guardate, vi faccio vedere un po' di foto. Qui abbiamo la prima pagina chiaramente dei servizi. Questa è la pagina 1, questa è la 2, questa è la 3, ok? Guardate. Qui ci sono delle storie, bellissimo. Questi fascicoli, secondo me, lo dico e lo ripeto, sono veramente interessanti per i contenuti. Questo lo passiamo momentaneamente veloce, lo sfogliamo momentaneamente veloce, perché lo guardiamo poi nel dettaglio dopo, chiaramente, quando eseguiremo il montaggio. Qui abbiamo un'altra storia. Che belli questi disegni. Che belli, che bravi che sono. Stavo leggendo soltanto un attimo. Bello, qua ci sono le varie trasformazioni, bellissimo. Foam Buster. Ragazzi, io vi faccio solo vedere le foto, Guardate che bella che è questa rivista. E infine questa è la copertina di coda finale. Perfetto. Opla là ragazzi, cominciamo subito bene. Non mi chiamo Michele se non faccio qualche cosa ogni tanto. Qualche errore insomma ragazzi. Allora, aspettate che posiziono. Fatemi sapere poi se vedete bene le immagini ragazzi, perché purtroppo non ho ancora granché come attrezzatura, Eccolo. Ragazzi, scusate. Ce la possiamo fare? Allora, innanzitutto, ok, così forse è meglio ragazzi, fatemi sapere nei commenti poi, ragazzi. Allora, prima cosa, andiamo a prendere il nostro bel sacchetto, uscita numero 46 ragazzi. Andiamo ad aprirla, 2 serie di viti, come vi avevo già anticipato, AM e EM. Mettiamole qui. Andiamo ad aprire il nostro bel blister. Questo è in metallo e la suola, diciamo una parte della suola dello stivale destro. Questo è plastica, serve per contenere poi all'interno il LED che illuminerà il reattore sotto lo stivale, e abbiamo la plastica che farà il fascio di luce bianca. Ok? Allora, andiamo a vedere. Prima cosa che ci dice di fare. Ecco qua. Allora, ci dice chiaramente di mettere all'interno la placchetta bianca, questa. Ragazzi, sembra uguale la placchetta, Non è che fate chissà che errore se la mettete così o così, ma se la guardate bene ha una sbavatura da una parte. Se noi la mettiamo, di qua è la sbavatura, adesso guardate ragazzi, se noi la mettiamo all'interno così, lei si blocca.
perché non entra proprio tutta bene, ma è un piccolo dettaglio, ragazzi, non è che se la mettete dall'altra parte può essere sbagliato, rimane soltanto comunque un po' di spazio leggero tra la plastica e il metallo, può succedere. Invece, se invece la mettete così, quando la girate vedete che lei cade. Perché? Perché entra fino in fondo. Quindi la sbavatura va messa sopra, contro il ferro va la parte non sbavata. Ok? Quindi andiamo a metterla così, vedete, lei così cade. Allora, la parte sbavata è questa, perfetto. Andiamo a posizionarla così. Poi ci dice di prendere il 46C, il porta LED, e di posizionarlo chiaramente qui. Ragazzi, come vi dico sempre, ragazzi, passatevi le viti prima. Io l'ho già fatto per evitare di fare filmati troppo lunghi, lo sapete come sono, Già sono lungo se faccio i filmati normali, figuriamoci se vi faccio anche i passaggi, se vi faccio vedere anche i passaggi di come si avvitano e si svitano le viti. Comunque, apertura del sacchetto, brevetto Michele, ragazzi, pollice e indice, tac, aperto il sacchetto. Rovesciamo le viti qua. Allora, prima cosa da fare, dicevo, prendete il grasso, l'olio, quello che volete, lo bagnate appena appena e andate a passarvi, a filettarvi queste viti qua, una e due. Le viti chiaramente dove andrà poi a avvitarsi questo, ok? Quindi leviamo un attimo le istruzioni perché con lo sfondo bianco è tutto più chiaro. Andiamo a vedere la sbavatura, come vi ho detto, dov'è, di qua, quindi va messa così. Andiamo a posizionare questo e avvitiamo. Vite AM. Una volta che passate le viti, ragazzi, come vi dico sempre, la vite scorrerà perfettamente bene dentro perché avrete creato il filetto che prima era inesistente, ragazzi. Lo create con la vite, il filetto lo create con la vite, ok? E quindi cosa serve questo, ragazzi? Serve perché quando andrete a stringere la vite, lei sarà facilmente, potete avvitarla facilmente, ragazzi. Quando sentite il duro è perché è arrivato contro la plastica, vi dovete fermare. Se invece non passate il filetto, voi trovate duro sempre, quindi non vi rendete conto se non guardate la battuta della vite e quando andate ad avvitare esagerate e rompete la plastica. Bon, poi passiamo al successivo. Aspettate. Ci dice di prendere il numero precedente, quello che abbiamo montato, il 45. Ecco qua, vi consiglio, ragazzi, di mettere subito la pila, la batteria all'interno, così siete sicuri che quando andrete a chiuderlo controllerete sempre che funziona, perché se poi non funziona alla fine dovete riaprire tutto. Quindi andiamo prima a mettere la nostra bella batteria. Allora, non guardiamo neanche le istruzioni perché il rosso è il positivo è questo qua, la parte più larga, e andiamo quindi, il positivo gli ho detto che è di qua, perfetto, quindi la batteria va messa così all'interno. Ce la posso fare. Andiamo a vedere. Perfetto, ragazzi. Ok, lasciamo la batteria all'interno. Qui ci dice di prendere ovviamente il pezzo che abbiamo appena montato e di andarlo a posizionare all'interno. Guardate qui, ve le ricordate? Troverete il video per questa modifica, ragazzi, che vi consiglio perché oltre chiaramente a irrobustire il movimento della caviglia, quindi diventa veramente rigido, vi darà anche più sicurezza quando avrete finito il vostro Ironman, che peserà 3,6 kg, vi darà più stabilità quando lo terrete dritto, soprattutto per quelli che non hanno fatto l'abbonamento premium dove è prevista la base e che quindi hanno anche la barra di supporto metallica che avvolge la vita di Ironman. Per chi non ha la base dovrà star su da solo e quindi potrebbe sicuramente aiutare questo. Quindi trovate
tutta la spiegazione su come eseguirle nei miei video, ragazzi. Mia invenzione. Il vostro Michele ha colpito ancora. Torniamo a noi. Allora, sistemate bene questo, ragazzi, senza tirare troppo, guardate, senza tirare troppo. Inseriamo il LED all'interno, pollice e indice. Ragazzi, pollice e indice, aspettate che sposto l'inquadratura perché non riesco a fare tutto con questo telefonino che mi sta sempre d'intralcio. Il treppiede, parlo del cavalletto. Mettiamo all'interno, inseriamo all'interno il nostro bel LED, eccolo qui. Quando è così, prendiamo pollice e indice con l'unghia attaccata alla plastica e spingiamo giù in un colpo. Basta, è imbattuta, vedete? Ok, dopodiché torniamo alle istruzioni. Scusatemi, abbiate pazienza, ragazzi, abbiate pazienza, vi chiedo scusa per le immagini che si muovono, per come si sposta appunto l'inquadratura, vi chiedo scusa, però voi prendete sempre il contenuto del discorso che faccio, ok ragazzi? Vi chiedo questo, grazie, almeno per adesso, finché non migliorerò con le immagini. Allora, andiamo a girare il tutto, fate attenzione perché quando farete questo, questi fili non devono andare sopra poi dove andranno avvitate le viti, le due viti che metteremo dopo, ragazzi, le EM, una qui e una qui. Qui non abbiamo nessun problema, qui invece bisogna fare attenzione. Allora, state anche attenti una volta che inserite questo LED all'interno, perché essendo pesante questo pezzo, se tirate su si possono strappare i fili non da qui ragazzi, ma dalla saldatura del circuito integrato. Fate attenzione, quindi tenete sempre tutte e due, ok? O se volete lavorare, appoggiatevi su un piano dove lui ha la possibilità di scaricare tutto il peso su un tavolo, va bene? Ok ragazzi, proseguiamo. Andiamo ad inserire questo. È ovvio ragazzi che, scusatemi, io man mano che mi ricordo le cose ve le dico, andate anche a passare la vite con il grasso all'interno, 1 e 2, 1 e 2, mi raccomando, è importante. Poi andiamo a chiudere, sistemiamo questa placchetta in mezzo senza schiacciare ragazzi, con delicatezza, e andiamo a posizionare questa. Così. Se non va, vedete, in questo caso io non schiaccio ragazzi, controllo, quindi vado a far fare un altro giro finché va bene. Ecco qua, vedete? Quando faccio questo, fate attenzione, qua abbiamo delle scanalature, 1, 2, 3, potete usarne una di queste, l'importante è che non pizzicate questo filo in mezzo qua, fate attenzione ragazzi perché lo tagliate, ok? Dopodiché premete sempre la luce e guardate se si accende, e si accende, ok? Quindi andiamo bene, passiamo a questo punto al montaggio con le due viti EM, quindi spostiamo un attimo di nuovo questo, eccoci qua, viti EM, tenete sempre questo ragazzi, perché se lo alzate e lui cade di colpo, vi si rovinano i fili, vi si dissaldano i fili, fate attenzione ragazzi perché può succedere, quindi lo appoggiate qui tranquillamente, EM, guardate, pollice e indice, pac, e avete aperto. Andiamo ad avvitare. Uno, non stringete forte subito, prima lo puntate, fate la stessa cosa dall'altra parte. Un'altra rapida occhiata per vedere se tutto è a posto e avvitiamo tutto.
Perfetto. Il nostro numero, ragazzi, il nostro numero 46, molto facile, è terminato. Tutto qua, ragazzi. Grazie per avermi seguito. Aspettate un attimo. Ecco qua. Volevo chiudere con questa meravigliosa copertina, bellissima, una più bella dell'altra. Numero 46, terminato, ragazzi. Eccolo. Bellissimo, tutto in metallo. Che bello questo pezzo. Uno più bello degli altri, ragazzi. Non vi demoralizzate, ragazzi, non vi demoralizzate. Portate a termine questa magnifica armatura perché sarà un pezzo bellissimo, bellissimo, ragazzi. Mi raccomando, mi raccomando. Finite l'armatura perché non ve ne pentirete. Un abbraccio a tutti, ragazzi. Se vi ricordate e chiaramente vi è piaciuto e vi piacciono i miei video, ragazzi, iscrivetevi che mi date una grande mano d'aiuto. Ok, ragazzi? Grazie di tutto. Ciao, alla prossima.